Senti l'asso così sembra che si vanno in staglia Oh guarda che staglia Lo vedi? Ah, è che bello averlo nel fatto di una mano Eh vabbè ma che schiappa Eccola Brutta Dai su, fatti un canestro così ma come salvaschermo Ma è tutto il giorno che gioca? Eh vabbè però Eh David io ho bisogno di avere un canestro Insomma eh Vorrei farli tagliare un po' eh È davvero? Sì Vabbè ma sei una piffa Ciao Che schifo Oh alleluia